Bussando mi spacco la testa, bussando è sempre un po' quella, io ti voglio sposare, ma anche buttarti per terra e fare. Bussando sulla testa, ti voglio è sempre quella un po' la mia richiesta, perché per primo mi sono guardato e ti ho capito perché eravamo insieme e insieme come amici, però tu una volta tu non hai voluto manco guardarmi perché non volevi perché io ero piccolo e non volevi più me.